Oh, oh, ma che succede? Oh! Gatto Boys! Oh! Oh! Presa! Oh, oh! Grazie! Dille ciao ciao! Mini Ninja, non fate cadere la mia torta! Peccato, Super Pigiamini! Quella torta è mia! Ciao! No, aspetta! Che cos'altro vorresti? E se facessimo un altro gioco? O forse stavolta hai paura di perdere? Paura? Bene, allora facciamo il gioco delle sedie e chi vince avrà... Wow! I palloncini del maestro Feng! Splendidi! Mi faccio eliminare al primo giro, così posso riprendermi la torta. Voi tenete impegnato il ninja della notte. Insomma, non dovete vincere. Palloncini, palloncini! Va bene, Gatto Boy! Sì, d'accordo. Aia! Allora, quando la musica si ferma, ognuno di noi dovrà sedersi qui, se trova la sedia. Musica! Sei eliminato! Oh, ma com'è possibile che sono così sfortunato? Non batterai mai il ninja della notte! Super presa rettile! Giochiamo! Ops, questa sedia è occupata! Ahia! Arrivederci, gallina! Anche tu sei fuori! Oh, piume svolazzanti! Non vale, sei troppo bravo! Molto bene, siamo rimasti solo io e te, micetto! Ora mi farai vincere, non è vero? Altrimenti sarò costretto a far cadere la torta! Guai a te se lo fai! Ah sì, è la mia festa! Se non vinco io, nessuno avrà la torta! Gatto Boy, devi lasciarlo vincere! Devo soltanto puntare un pochino più a destra. Ah! Ops, è meglio a sinistra. Jack e Guizzanti, quello sul laboratorio e il telescopio è scomparso. Vediamo subito. Padrone, hai ospiti. Aha, i pigiamasks. State cercando un telescopio per caso? Perché lo hai rubato, Romeo? Non è una cosa ovvia! Ne ho bisogno per il mio laser spaziale! Laser spaziale, forte! Eh? No, volevo dire, che stai combinando? Ho intenzione di incidere la mia immagine sulla Luna. Sulla Luna? E ho scelto questo profilo. Molto affascinante, eh? Affermativo. Con questo sistema, quando conquisterò il mondo, tutti mi conosceranno! Prima devi imparare a puntare i laser. Sì, sì, ci sto lavorando! Non puoi cambiare la Luna, Romeo! Restituisci il telescopio! Gattino sciocchino, io posso fare quello che voglio! Ah, sì? Fermali, robot! Oh! Aiuta Gatto Boy con il robot! Io impedirò a Romeo di usare il laser! Soltanto un po' più a sinistra... Ora ti faccio vedere io! Jaco, fa qualcosa! Che cosa? Non posso fermare un raggio laser e un robot! Ciao, ciao, uccellino! Aspettami, padrone! È il momento di scavare! Bene, bene! È il momento di controllare le super pigiapesti! Sono bloccata! Ancora! Oh, che peccato! Ali sfarfallanti! Presa! Muscoli da Super Jaco! Lascia andare i miei amici, lunetta! Ehi! Riprendete il mio luna magnete! Quasi libero! Non penso proprio, zampe di luce! Jaco, attento!
vento! Ehi! Forza, fiori lunari, crescete! Rilasciate altri semi, così non ci sarà più spazio per altri fiori sul pianeta! Scavare decisamente non ha funzionato. Eh no. Ehi, chissà che cosa succederebbe se la innaffiassimo. Innaffiarla? È così che crescono le piante. Ma non è una pianta, ricordi? È una strana erbaccia lunare. Magari se la innaffiamo si seccherà. Aspetta un attimo, questo tubo mi ha dato un'idea. Potremmo attorcigliare il tubo intorno alla cima dell'erbaccia ed estirparla. Guffetta, non ne sono sicuro. Lasciami provare. So che non ho frequentato il vostro corso, ma me ne intendo di giardinaggio. Guffetta, aspetta! Eh? Ehi, tu, pennucci! Ecco, e ora devo semplicemente tirare! Oh! Ferma Lunetta, Gatto Boy! Ragazzi! Senti, per favore, adesso... Terodattilo! Piume svolazzanti! Visto! È spaventoso essere spaventati da un dinosauro! Romeo! Oh, scusatemi, il mio pterodattilo robot vi ha fatto prendere un colpo! Palle di pelo! Sono il migliore! Chi altri riuscirebbe a rubare un enorme scheletro di dinosauro e a farlo volare? Non potevi farlo, Romeo! Riportiamolo indietro! Neanche per sogno! Ora spavento la gente con questo dinosauro! Poi ruberò gli altri che sono al museo e metterò paura a tutti in ogni luogo! Finché non conquisterò il mondo! Ti fermeremo, Romeo! Ah sì? E allora provateci! Il micetto si è spaventato tanto, tanto! E allora voliamo, voliamo, voliamo! Un altro micetto da spaventare! Così mi tengo in esercizio per quando rivedrò quei patetici pigiamasks! Micio, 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 micio! Eh? Spostati, gatto, non vedo niente! Non mi piacciono proprio i gatti! Gatti! Svelti, prima che Romeo ripari lo pterodattilo, cogliamolo di sorpresa! Spero che vi sia piaciuto come ruota la mia base, Pigiamasks! Ora state per provare un altro tipo di ruota! Mini Ninja, lanciate le ruote! Riempi il fossato di gomme, ma perché? Per fare un ponte. Avvicina la sua base per provare a distruggere la nostra. Dobbiamo fermarlo. E lo faremo. Ma la nostra base deve girare su se stessa come la sua. Splendido! Aspetta, Guffetta, non serve girare. La nostra base ha già tante difese grandiose. Dobbiamo solo usarle. Sì, dopo aver cominciato a girare. Ho pensato a un piano, Jacko. Io distrago il ninja, tu sbarazzati delle ruote. Vediamo che fate. Raggio di Guffetta. Cosa? Tanti saluti, ponte di ruote. Molto bene. E adesso si aspetta, gira! Aspetta, come? Ops, ho lanciato palle appiccicose! Ne lancio un altro po'! Basta con i giochetti, Pigiamasks! Presto resterà in piedi soltanto una fortezza! La fortezza migliore! La mia! Oh no!
Ora può attraversare il ponte di ruote! Ed è tutta colpa mia! La fortezza del ninja della notte ha tutte quelle cose nuove e fantastiche e le volevo anch'io! Avete ragione voi! Non serve avere delle cose nuove solo perché ce le hanno gli altri! È tutto a posto, Gufetta! Deve pure esserci qualcosa che abbiamo già e che può fermarlo! Noi restituiremo quegli Squalabus! Prova a prenderla! Tutto ok, ce la faccio! Ora il micetto va a fare un bel giretto! Oh no! Serpenti sibilanti, Gatto Boy, stai bene? Sì! Come vi dicevo, è facile! Perché non usi la super gatto velocità per distrarre Lunetta mentre io recupero la mongolfiera? No, ce la posso fare! La mia abilità di volo oggi salverà la situazione! No, invece, è troppo pericoloso! È tutto a posto, ce la faccio, volo benissimo! Gufetta, Gatto Boy, ha importanza che vola! Adesso no, Jack! Aspetta! Ok, voi due continuate a litigare, io riprendo la mongolfiera. Non è necessario che voli, Gufetta. Sono già così bravo io, giusto, Jack? Ehi, è sparito! Vola da lui! Gatto Boy, aspetta! Tranquillo, Jack, ora ci penso io. Cosa? Oh, il micetto vuole prendere un'altra lezione di volo! Eh? Ma che succede? Gatto Boy! È Lunetta che lo fa volare in questo modo. Vediamo! Vista Gufetta! Sì, è lei! Sta usando il Luna Magnete! Aspetta un attimo! Sapevo di aver già visto quel monopattino! È un Luna Board camuffato! Hai mandato tu il monopattino a Connor e la prozia Cynthia non esiste, vero? Lo stai controllando dall'inizio! No, non è vero! L'hai appena fatto! Ok, alla fine l'avete capito! Ma è troppo tardi! Non prenderete il mio pallone! Ma non ci serve, perché... Jaco, che cosa fai? Oh no, le uova marce di Romeo sono pronte! Mi è venuta un'idea! Cosa? E come fai a fermare le uova con quello? Così! Niente paura! Manderò via questo doraccio con i miei muscoli da Super Jacko! Ah, ecco un bersaglio perfetto! Vai con la puzza! Jacko! Lo so, e per me è peggio! Dobbiamo lavarti immediatamente con gli spruzzi d'acqua della Jacko Mobile! Perché non ci dici dove l'hai lasciata? Non è che l'hai persa veramente, Jacko? No, lo so dove l'ho parcheggiata! È solo che so come fermare Romeo! Ora deve preoccuparsi lui di non essere centrato da questo uovo di dinosauro! Quello è l'uovo più grande che io abbia mai visto! Il marcizzatore potrebbe farlo puzzare così tanto! Jack, fermo! Non lo puoi lanciare! E non voglio farlo, però lui andrà via se penserà il contrario! Sì, brava lucertolina! Perfetto! Che puzza! Preso! Quest'uovo è così vecchio che puzzerà di già! E quando avrò finito, sarà la cosa più fetida che c'è! Nessuno potrà tollerarlo e io conquisterò il mondo! Jackie Guizzanti vuole rompere quell'uovo antichissimo! Io l'ho preso soltanto perché ero nel panico, ed ero nel panico perché... perché non riuscivo a dirvi la verità. È il momento dell'eroe! È vero, ho perso la Jacko Mobile e mi serve il vostro aiuto per ritrovarla. Perché non l'hai detto subito? Perché voi dite che io perdo sempre le cose. Jacko, scusaci. Lo sappiamo che non perdi sempre le cose. Stavamo solo scherzando perché questa mattina non trovavi più niente. Ora sappiamo che è persa e possiamo iniziare a cercare. Attento, Gatto Boy! Oh no, la mia Gatto Mobile! L'avevo appena lavata!
mega flop epico! Non voglio ascoltare le vostre ridicole idee! Sono io il malvagio! Faremo le mosse super diaboliche a modo mio! So che il piano non ha funzionato, ma il prossimo funzionerà! Non ho ancora finito, super vigiapesti! Vedrete! Qualcosa non ha funzionato nel mio super salvataggio! Non pensare alle tue super mosse, Gatoboy! Dobbiamo portare a termine la missione! Ma questa è la mia grande occasione per fare delle cose da supereroe! Per tutti i baffi felini! È riuscita a fuggire! Vista gufetta! Eccolo là! I pigiamasks arrivano, ninja della notte! Ehi, dov'è andato? Palle di pelo, è una rete appiccicosa! Oh! Oh! C'è ancora una via d'uscita! In alto! Posso occuparmene io con i miei muscoli da Super Gecko! Aspetta, Gecko! Romperò questa rete con la mia super gatto velocità! Sto arrivando al libro dei record! No, Gatoboy, aspetta! Super Pigiapesti, siete come mosche nella mia tela! È più grande e più diabolica di quanto immaginassi! Non sembra affatto così speciale. Invece lo è. Ti prego, vieni direttamente dalla Luna. La Luna? Che bella idea. Cosa? Quale idea? Una semplice, amicetto mocciosetto. Perché accontentarmi di tutti questi oggetti quando posso attirare la Luna giù dal cielo e averla tutta per me? Grazie, Lucertolina. No, aspetta, non puoi. Sarebbe una vera follia. È pericoloso. Non mi importa, io voglio la mia Luna. Mi dispiace, ragazzi. Non era mia intenzione darle quell'idea. Non lo so, mi è scappata. Non fa niente, Gecko, ma adesso dobbiamo fermarla. Usare ancora il gufaliante è troppo rischioso. Potrebbe afferrarlo di nuovo con il suo magnete. Tranquilli, ho un super pigiapiano. Ma tu dovrai fare la tua parte, Gecko, e non pensare solo alla tua pietra speciale. Conta su di me, Gatoboy. Allora, noi siamo in tre e ci sono tre ostacoli da superare. Lunetta, il suo magnete e le sue falene. Ecco che cosa faremo. Ci siamo! La cosa più bella dell'universo tutta per me! Potere lunare, portami la Luna! Sì! Grazie al mio ultramagnete sarai mia! Tutta mia! I super pigiamini ti fermeranno! Sbarazzatevi delle super pigiapesti! Non così in fretta, falene! Io ho catturato le falene e Gufetta tiene sotto controllo Lunetta. Tu prendi il magnete, Gecko! Oh, la mia pietra! Gecko, è soltanto una pietra! Il magnete! Prendi il magnete! Oh, ma è così vicina! Luna Board, vai! Quella sciocca lucertola deve amare molto la sua pietruzza. Ma non è altro che un pezzetto di luna. Io la voglio tutta. Non mi fermerai, zampe di lucertola. Quel medaglione sarà finalmente mio. Gecko, no, corri! Quella roccia deve essere distrutta. Muscoli da Super Gecko! Bravo! Quella è stata una mossa davvero fortissima! Sì! Non so che mi abbia preso! Improvvisamente mi sono sentito più forte che mai! Perché volevi salvarci dal pericolo, Gecko! Hai raccolto tutta la super forza che avevi in te! Avete ragione! Ridatemi subito quel medaglione! È mio! Nemmeno per idea, ninja della notte! Ma ho rotto io la roccia, tirandola sulla vostra base!
Tu l'hai tirata, ma è stato Geco a distruggerla con la sua super forza. Ma non ha alcun senso! Come fa una lucertola ad essere più forte di me? La vera forza proviene dal preoccuparsi di aiutare gli amici. E che divertimento c'è in questo? Bene, pigiai incitrulliti, tenetevelo. Tornerò quando meno ve lo aspettate. Mentre voi sarete rispediti al tempio sulla montagna per addestrarvi, mini ninja! Meriti decisamente questo medaglione, Geco. Grazie, ma viene da molto lontano e la sua leggenda è storica. A chi serve un medaglione in fondo? Lo darò ad un museo, così potrà essere ammirato da tutti. Bravo! E forse c'è un altro modo in cui puoi mostrare la tua forza ancora una volta. Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Meravigliosa! Forte! Chiunque abbia rotto quella roccia deve essere super forte. Ma chi sarà stato? È un mistero. Immagino che ora darai la colpa a me, lucertolina. No, da adesso smetterò di incolpare te. Questa non è colpa tua, è solo mia. È il momento dell'eroe e di assumermi tutte le mie responsabilità e di rimediare. Muscoli da super gioco! È colpa mia se Lunetta ha l'auto di Cameron. Non dovevo lasciarla fuori. Tutto a posto, Geco. Ti aiuteremo a riprenderla. E credo di sapere come. Vieni a prenderci! Ehi, quello è mio! Tu restituisci l'auto e potrai riaverlo. Va bene. La prossima volta vi batterò, Super Pigiapesti. Geco? Voglio solo fare un giro veloce sull'auto di Cameron. Un giro solo, ok? Grazie. Per mille camaleonti. Ops, super forza. È colpa mia. Per domani riusciremo a rimetterlo a posto. Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! La mia auto! Scusa, l'avevo persa e la colpa era soltanto mia. Però l'ho ritrovata. Grazie, Greg. Scusa se mi sono arrabbiato con te. Eh? Che è successo al clacson? Mi sembra diverso. Ah, l'ho rotto. Anche questa è stata colpa mia. Ma te ne ho messo uno nuovo. Ah, io non ho veramente il super senso da Geco. Tu hai già tanti poteri straordinari. Come il mimetismo e la super presa rettile. Sono straordinari proprio come te. Avete ragione. Grazie, ragazzi. Per tutti i rettili. È scattato il nostro allarme Mega Meow. Ha la nostra bandiera, però non ha ancora vinto. La deve comunque portare alla sua base. La Geco Mobile è ferma, ma se usiamo un altro veicolo possiamo arrivare alla scuola prima di lui. E io posso fermarlo, non con un super senso immaginario, ma con i miei veri poteri. È il momento dell'eroe! Una volta piantata la bandiera, questa scuola e il quartier generale dei Pigiamasks diventeranno miei per sempre! Arrivate tardi, Pigiamasks! Andiamo, mini ninja! Ora la vittoria è mia! Ah, a quanto pare è troppo veloce per noi, Gatto Boy. Non c'è niente da fare per impedirgli di vincere. Peccato, il vostro amico lucertola non è qui per inchinarsi alla grandezza del ninja vincitore! Ma possono farlo i mini ninja! Che cosa succede? Dov'è la mia bandiera? Ah! Non ti aspettavi di vedermi? Ninja della notte? Ma non è possibile! Era in trappola! Poi i miei amici mi hanno liberato e portato qui con il super Geco mimetismo attivato. Quindi ho preso le due bandiere in modo super iper mega facile senza farmi vedere. E ora scusa, ma abbiamo due bandiere da piantare alla base e una sfida da vincere. Ah! I Pigiamasks vincono!
Non meritate affatto la mia scuola per ninja della notte! Cadevi, studenti! Ce l'hai fatta, Geco! Super pigiamini, l'unione fa la forza, stanotte la scuola è ancora nostra! Vento da super cupetta! Geco! E ora salviamo Gatto Boy! Gufetta, hai volato in modo straordinario! Grazie! Sei stata incredibile, Gufetta! Ma adesso bisogna fermare il ninja della notte! E tu sei l'unica che sa davvero come si vola! L'hai appena dimostrato! Avete ragione! Potrà anche avermi battuta prima, ma ora gli dimostrerò che significa saper volare! È il momento dell'eroe! Sì! Dai, pensa, Gufetta! Hanno imbrigliato la nostra base! Il che significa? Tira, tira, tira! Sì! Gatto Boy, seguimi! Muso in alto e a tutto gas! Pronti? Tira! Ah, finalmente! Siete venuti a veder crollare la vostra torretta? Non finché avrò le ali! Gatto Boy, nervi saldi, motore al massimo e seguimi! Quando dico giù, spingi forte la cloche in avanti! Giù! Prendeteli! Ruota e passa in mezzo! No! Avvitamento! Vira a destra! Forza, mini ninja! Ora bisogna recuperare quegli aerei! Geco, ci servirà la tua super forza! Gatto Boy, seguimi! Stammi vicino e resta in quota! Muscoli da Super Geco! Pronto per l'atterraggio, comandante Gatto Boy? Pronto, Capitan Gufetta! Sì! Questa me la pagherete, Super Pigiapesti! Vedrete! Forza, tiratemi giù da qui, mini ninja! Guardate, sono le sue falene! Volate via! Non ho più bisogno di voi! Andiamo, Super Pigiamini! In azione! Non fate abbastanza, falene imbranate! È il momento di provare i nuovi aiutanti sfarfallanti! Non andrete da nessuna parte, farfalline belle! Non così veloce, Lunetta! I super pigiamini riporteranno a casa le farfalle! Oh, va bene, falene! Vi do un'ultima occasione! Liberatevi delle pigiapesti! Oh! Basta! Le falene sono occupate, Lunetta. Scommetto le mie 7 vite che ora non puoi fermarmi. Io posso e come con i miei nuovi aiutanti. Dove pensate di andare? Prendetelo, Brigata Farfalle, o vi terrò in trappola con il Luna Magnete per sempre. Non stai scatenando tigri e leoni contro di me. E Gatto Boy la chiappa farfalle entra in azione. No, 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 no! E voi dove state andando? No! Ehi, fermatevi, tornate qui subito! Non avete capito? Io voglio salvarvi! Gatto Boy, sei troppo maleducato! Eh? Che cosa indicate? Eh? Ehi! No! Sbaglio! Oh, le farfalle mi hanno appena dato uno spintone! Prendi questa, Gatto Boy! Addio, inutili falene! Ottimo! Romeo non ha idea che siamo qui! Ciao, bellissimo! Ora tocca a te! Usa la tua super presa rettile per scivolare lungo il muro fino al laboratorio. Mai avuto una missione più facile. Prendilo, Geco! Prendi la tua voce!
super pigiapesti! Mangiate la mia polvere! Jacko! Ah, stai bene? Ma perché non hai preso la scatola? Era davanti a te! Non importa, ci riproveremo! Ma non capisco perché Romeo abbia preso la tua voce! Pigiamini! Jacko! Ti è tornata la voce! Gattaccio e testa di piume, non siete molto svegli! Ehi! Perché ci chiami così? Sei il mio eroe! Romeo! Oh no! Non solo Romeo non ha ancora restituito la voce a Jacko, ma la sta persino usando! Alla gatto mobile! Non riuscirete a prendermi! Perché siete solo degli sciocchi altruisti! Non capite quali sono le cose importanti! Non come Romeo! Lui è un grande genio! Sì, un genio! Non come me, che sono una insignificante lucertola con le zampe storte e appiccicose! Ha! Lucertola con le zampe storte! Io sono un genio nell'inventare insulti! E quando il gattaccio e la testa di piume reclameranno la voce della lucertola, mi prenderò anche le loro! Quando le voci di tutti i super pigiamini saranno mie, non potranno organizzarsi e non mi fermeranno più! Che piano brillante! Oh, grazie! Penso anch'io che sia un ottimo piano! Bene, Jacko, noi ci occupiamo di Romeo. Tu pensa all'apparecchio! Una volta premuto il pulsante, il mio ultimo robot sarà pronto! Non ce la farai, Romeo! Ia! Che cosa? Fallo tu, super pigiapeste! Oh, oh, oh. Ma che cosa ho fatto? Robo gatto, in azione grazie al mio super computer! Oh no, tre robo! Robo gatto, chiudi a chiave il gattaccio ora! Oh, è una catastrofe! Adesso niente potrà fermarmi! Oh. Ma che... Che cosa? Eh? Il mio bellissimo robot! Come avete fatto ad uscire, super pigiapesti? È pazzesco quello che si riesce a fare con un fermaio. Ragazzi, siete stati fantastici, anche senza i vostri poteri. Grazie. Figurati! Avevate ragione, potevate aiutarmi anche prima. Prendeteli, robot! È il momento dell'eroe e adesso voi potete aiutarmi. Super gatto velocità! Aiutarmi a battere Romeo vestiti da supereroi sarà più divertente! Amaya diventa... Gufetta! Greg diventa... Jacko! Ninja Mask! Dobbiamo arrivare al supercomputer di Romeo. Se blocchiamo lui, blocchiamo i robot. Su, facciamolo! Eh? Va ad aiutare gli altri robot, Robo Gatto! No! Serpenti veloci! Oh no, quali sono i veri Jacko e Gufetta? Io sono la vera Gufetta. Gufetta! Io sono il vero Jacko! Sono io! No, io! E adesso che fai, micetto maciosetto? Non riuscirai a distinguerli! I robot avranno anche i superpoteri, ma non sono amici come lo siamo noi! Eh? Cos'è quello? Sembra una luna finta! Atterra su quel tetto basso, così possiamo dare un'occhiata! Eccola lì! Bleh, un gatto finto! Che oggetto inutile! Cosa contro i gatti? Voi falene siete inutili! Non trovate niente che vada bene per il nuovo covo lunare! Covo lunare? Ve l'ho detto! Io voglio solo gli oggetti più belli! Devo fare tutto da sola! Luna Board! Forza, Super Pigiamini, seguiamola! Sta cercando cose migliori di quel gatto finto. Ehi, a me piaceva quel gatto. E dove potrebbe trovare degli oggetti più belli? Vista, Gufetta! Piume svolazzanti, sta andando a casa mia! Oh no, il mio
buffo regalo! Questa statua lunare è perfetta! Perché non l'avete trovata voi, falene? Quando questa statuetta sarà mia, riporterò indietro tutte le altre cose inutili! Avete sentito? Riporterà indietro tutto se le regaliamo il gufo regalo! Per tutti i camaleonti, tu dovevi comunque regalarla a qualcuno! Già, e darla a Lunetta ti renderà felice! Non potevamo essere più fortunati! È proprio quello di cui c'è bisogno nel mio nuovo covo lunare! È fantastica! È bellissima! È... mia! Cosa? Quindi è davvero un gufo non regalo? Per questo motivo terrò tutto quello che ho già rubato! E ruberò molto altro ancora! Vedrete! Ho di nuovo il gufo regalo, evviva! Ma dobbiamo fermare Lunetta! E lo faremo, nessun problema! Cosa? Complimenti, lucertolino! Allora, ecco aiuto! Il piano! Aiuto! Geco? Geco, tutto bene? Sì, ma prendi le marionette! Super pigiamini, salvataggio! Super gatto a velocità! Prendeteli! Vento da super gufetta! Falene, che state facendo? Ben fatto, super pigiamini! Le marionette sono salve? Sì, ma Cameron no! L'abbiamo lasciato solo! Pensavamo che fosse in pericolo! Chi è Cameron? Io volevo solo recuperare le marionette! Ma che ci fa Cameron da queste parti? Chi è Cameron? È sonnambulo! Chi è Cameron? Dobbiamo riportarlo a casa! Sì, ha bisogno di aiuto più delle marionette! Chi è Cameron? Secondo me come marionetta è perfetto! Oh no, lo sveglierà! Dobbiamo fermarla! Perché le butti a terra? Sono marionette! Guarda quanto sono forti! Forza, marionette! Fate un balletto e dite ciao ai miei amici! Non ti avvicinare! Non si può svegliare un sonnambulo! Ma lo sveglierò, tranquilla! Però vorrei tanto giocarci un po'! Vieni da Lunetta, bella marionetta! No! No! Spostatevi! Geco, c'è bisogno di te! Metti via le marionette! Arrivo subito, ragazzi! Andiamo, marionette! Ora devo aiutare i miei amici! È tutto mio adesso! Ali da super gufetta! Super gatto falso! Ti ho preso, bella addormentato! Ecco, brave! State sedute qui comode al sicuro! Eccomi, arrivo! Guardatelo! Si muove come un vecchio e lento dinosauro! Un dinosauro che russa! Credo proprio che lo chiamerò... Russosauro! Wow! Lunetta è brava! Lo muove proprio come se fosse una marionetta! Geco! Dobbiamo toglierle il Luna Magnete e non possiamo svegliare Cameron! Non sarebbe fra le sue grinfie se non avessi perso tempo con le marionette! Allora, sei con noi? Ehi, Romeo! Che ne dici di farmi saltare più in alto che puoi? Buona idea! Saltella, saltella, saltella! Hurra! Muscoli da Super Geco! Eh? Ehi, che ne dici di un volteggio? Volteggi? Mi piacciono! Evviva! Ma che... Romeo, scommetto che non puoi farmi danzare! Sono bravo anche nelle capriole! Siamo in piazza, è ora del momento maligno! Ecco, è puntata su Romeo! Allora, che cosa mi farai fare ora, Romeo? Fammi pensare! Oh, sì! No! Non io! Questo non può essere vero! A nessuno piace essere comandato, Romeo! E se prendi cose che non sono tue, devi restituirle subito! Come osi comandarmi? Io sono il non comandante! Non trovi insopportabili i malvagi della notte che si lamentano! Hai ragione! E ora puoi aiutarci a restituire tutti quei telecomandi rubati e le parti elettroniche! E non dimentichiamoci del rivoluzionario telecomando di Romeo! Ehi, le parti del telecomando per il nostro elicottero! Grazie, Romeo! E grazie a voi, ragazzi, per il vostro eccellente piano! Grazie a te per essere stato un buon caposquadra! Alla fine! Penso che Romeo ne abbia avuto abbastanza! Restituiremo noi il resto dei telecomandi insieme alla parabola! Non è carino comandare qualcuno, nemmeno se è un malfattore! È vero! Oh, questa è l'ultima volta che mi controllate, super pigiapesti! Tornerò! Ma non stanotte!
Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Bella atterraggio, Amaya! Con le tue capacità potremo vincere la gara! Grazie! È facile ora che il telecomando funziona! Attenti! Robot, tenete un po' per aria dei super pigiapesti! Dobbiamo riprendere subito la macchina! Possiamo seguire il nostro piano ora? Datemi ancora una possibilità! Ho avuto un'altra idea e con tutti questi Gattaboy è infallibile! Con questi tronchi intrappoleremo Romeo! Ma come facciamo a recuperare la macchina? Eh? Ve lo spiegherò più tardi! Presto! Per robot e la farò scattare quando arriva. Eh? Io costruirò una robot catapulta. Se corro super veloce su un tronco che rotola, farò inciampare i robot. Basta, tronchi! Quelli servono a noi! E anche a me! Fermi! Seguite il piano, vi prego! Seguiamo il mio piano! Il mio piano! Aspettate di vedere la catapulta! Ma è terribile! Che cosa hanno adesso? Sono tutti e tre a modo loro, come te! Io so cosa fare. Prenderò la macchina, tranquilli! Gattaboy allunga una zampa e prende la macchina! Attenzione! Ah! Robot, catturateli subito! Ah! Hai rovinato il mio piano! Ehi! Tu hai rovinato il mio! Attenzione! È pesante! Una copia di Gattaboy, padrone! Gufettino, non puoi rispondermi così! Sono tornato per la mia biga! Gufettini miei, io vi ordino di fermarlo! Ah, siete tornati tutti da me! Forza, andiamo, mini ninja! 3, 2, 1, decollo! Oh, ha ragione. Non sono stata un capo migliore di lui. E ora i miei quattro gufettini mi odiano. La biga è volata via ed è solo colpa mia. Tranquilla. A loro piaceva stare con te all'inizio. Ed erano molto arrabbiati con il ninja della notte. Allora, forse potrebbero ancora darci una mano. Ma a completare la missione e non a far divertire me. È il momento dell'eroe! Restituisci la biga! Non se ne parla, è mia ora! Anche i mini ninja sono miei, non faranno mai come dici tu! Mini ninja, mi dispiace, vi chiedo scusa! Non sono il vostro capo, chiedo solo il vostro aiuto! Oh, ma dai! Niente piagnistei, pennuta! Non datele ascolto, sono io il capo! Ma che... che succede? Pesanti, voi saltate giù, subito! Di che avete paura? Siete quattro ninja, ve la caverete! E ora saltate! Oh no, vuole che saltino giù! Dobbiamo salvarlo noi! Preso! Bene, tutto a posto! Attenti, sono alla guida! Ho sentito qualcosa! Ha! Ha! Chi è in televisione ora? Io, esattamente! Ottimo! Ora riprendetemi di profilo!
Quella è la spada del maestro Feng, restituiscila! Oh, ecco il piccolo miceto mocciosetto. Non ci contare. So usare questa spada molto meglio di quell'incapace del maestro Feng. Il che significa che il mio show sarà migliore. Ok, Gatto Boy, qual è il piano? Super Gatto a velocità! Gatto Boy! Voi, Pigia Masks, non siete affatto preparati questa volta! Gatto Boy è così arrabbiato che non ci ha detto il suo piano! Noi che cosa dovremmo fare? Non lo so! Seguiamolo! Via! Super Gecko Mimetismo! Forza, Mini Ninja! Ah! Attenzione! Aia! Falle appiccicose! È il momento per il mio fantastico ninja show e non ci saranno biglietti per i pigiamasks perché non possono applaudire. Non andrai via così! Davvero? Ma è quello che faccio! Vado via! Proprio così! Ciao ciao! A sinistra! A destra! Ora ci penso io! Grazie, Gufetta! Quel ninja malvagio! Ti prego, calmati, Gatto Boy! Quello che ci serve è un piano! Già! Resta calmo come il maestro Feng! Lui non si arrabbia mai! Oh, super pigiamini! E non fermerete mai le mie falene! Luna Board! Visto? Presto avrò più giocattoli di chiunque al mondo! Serpenti sibilanti, adesso che facciamo? C'è un cambio di piano! Aspettiamo le falene al negozio e le fermiamo direttamente lì! E chi sceglie il potere da supereroe più spettacolare, vince! Vuoi proporci un'altra sfida? Non vogliamo farla! Oh, andiamo! Non avrete paura di perdere? Chi? Io? No! Magari c'è la Jack! Ehi! Non ho paura! Ho dei poteri da supereroi spettacolari! Ma sono migliori dei miei! Può darsi, lo scopriremo subito! Non vi agitate! I miei superpoteri battono tutti i vostri! Pronti? Pronti! Che vinca il supereroe migliore! Guardate la mia abilità in volo! Bella! Ma ora guardate la mia super presa rettile! Oh, sfigurano davanti al mio super gatto pazzo! Ehi! Ehi, così non vale! Nanna, nanna, nanna! È ora che il gatto si faccia valere! Super gatto a velocità! Muscoli da super getto! Ehi, neanche questo vale! Super gatto, balzo! Ecco, così si vince! I miei superpoteri si sono dimostrati migliori! Niente affatto, i miei superpoteri erano più spettacolari, vinco io! Direi che i miei superpoteri sono i migliori! E vinco io, di nuovo! Nessuno è paragonabile a me! Sono Guffetta la vincente! Gecko? Gatto Boy? Gatto Boy! Oh no! Lunetta li ha catturati! Oh, se solo non avessi cercato di batterli, saremmo ancora tutti insieme! Ehi! È il momento dell'eroe! Super mimetismo della Gecko Mobile! Ninja della notte! Ehi! Il più piccolo delle super pigiapesti! Non puoi prendere lo squalobus, ninja della notte! Come faranno i ragazzi a tornare a casa? A chi importa? Voi super pigiamini mi inseguite sempre con le vostre ridicole vetture! Ma adesso anche io ne avrò una! E sarà la vettura più veloce, più bella e più forte di tutti i tempi! Non sarà mai forte quanto la Gecko Mobile! Sarà mille volte meglio di quel coso verde viscido con cui serpeggi da tutte le parti! Impossibile!
possibile! Può camminare sui muri? Guarda, disattiva mimetismo! Forse no, ma camminare sui muri non è così strabiliante, soprattutto se puoi contare sulle palle appiccicose! Ah! Oh? Oh, sei un ninja malvagio! Ninja! Solo io posso fare la risata malvagia! Visto Ramarrino, tu e la tua inutile Giacomobile non potete fermarmi! Geco, stai bene? Si può sapere perché sei andato via da solo? Noi non possiamo proteggerti se ti metti nei non guai! Non ho bisogno di protezione, sono forte, posso cavarmela da solo! Eh? Ehi! Muscoli da Super Geco! Geco, aspetta! Che intendi fare, ninja della notte? Rubare lo squalobus non ti basta? No! Per tutti i baffi felini, che cosa stai facendo, Lunetta? Ah, super pigiamini! Vi presento la mia palla lunare! Di giorno risucchia i giocattoli che desidero, così di notte posso tenerli tutti per me! Non se ti fermiamo prima! Fermarmi? La mia palla lunare non risucchia solo i giocattoli, può risucchiare anche le super pigiapesti! Cosa? Oh, oh no, Geco! Dalle un calcio, Gufetta, calciala! Ehi! Come mai la palla lunare non ci ha risucchiati? Forse perché l'abbiamo calciata! Sì, è come un grosso pallone da calcio! Guardate che classe! Ehi! Ops, vi chiedo scusa! Che tiro, però! Di testa! Super gatto balzo! Tieniti forte, micetto mocciosetto! Oh, no, basta! Lunetta, fammi scendere! Farti scendere? Va bene! Lo prendo! No, lo prendo io, Ci Geco. Sono io! Ci sono! Lascialo a me, lo prendo io! Vi ho sconfitti! Addio! Ora che mi sono sbarazzata delle pigiapesti, posso risucchiare tutto il parco giochi! Dobbiamo fermare Lunetta! Per fortuna sono brava nel placcaggio! Aspetta, c'è bisogno di un lavoro di squadra! Prima di tutto risucchierò questa giostra! Troppo tardi, Lunetta! Cosa? Ti fermerò, sciocca pennuta! Prendimi se ci riesci! Super Geco mimetismo! Dov'è finita quella sciocca lucertola? Cosa? Ma dov'eri? Ehi! Grazie! Quello è mio! Resisti, Geco! Ce la puoi fare! Geco, devi tirarmi su! Sto per cadere! Ma se ora mi piego, perderò l'equilibrio! Resisti e ti salverò, te lo prometto! Io devo concentrarmi per poter continuare a volare! Geco, attento! Certo che è una vera forza! È difficile! E non riesco a fermarmi! Fa attenzione al palazzo! Per tutti i rettili! Siamo troppo in alto! Niente panico, Geco! Ci schianteremo! Sì, sto calmo! Sì! Ora lo porto giù, lentamente! Bravissimo! Sapevo che ce l'avresti fatta! Visto, dovevi solo provarci! Sì! Falene! Liberatemi subito, super pigiapesti! È finita, Lunetta! Sì,
Abbiamo noi il Lunabord. Non puoi rubare i regali dai comignoli. Oh, non è giusto! Io non festeggio mai il Natale! Sono sempre tutta sola. Cosa? Vuoi dire che domani non avrai compagnia? Ma è così triste. Ehi, perché non passi con noi il resto della vigilia? Con voi? Sì, dobbiamo restituire decorazioni e regali. Puoi darci una mano. E poi passeremo il Natale insieme. Che ne dici? Ok, ci sto. Allora salta su, salveremo il Natale! Sì! Sì! Come? Prendilo, Robot! Devi metterci più impegno, Robot! Dammi il libro, fermati! Vieni a prenderlo! Smettila di agitarti! Perché non ti fermi un secondo? Vai, Robot! Prendila! Alla fine il libro della bella saetta è stato molto utile. Alzati, brutto pezzo di metallo! Ai. Grazie, padrone. Adesso mi sento che molto cosa? Meglio. Che cosa? Buffetta non è il tuo padrone, sono io! Buffetta è un genio. Per tutti i baffi felini, forse la caduta ha reso più intelligente il tuo robot, Romeo. Vero? Ben fatto, robot. Adesso prendi il cattivo e obbedisci a noi. Mettimi giù! Fa tornare questi libri normali. Per tutti i camaleonti, è il mio libro preferito. Devo dire che questo libro sulla bella saeta non è poi così male. Romeo, adesso ti piace leggere? Come? No! Rovesciata e calcio distruttore. Ai. Avete di nuovo rovinato i miei piani, Pyjamasks. Ma io tornerò! Guardate, se ne sta andando! Lo prendo io, Pyjamasks. Che cosa? Ah! Ben fatto, Robot. Adesso dobbiamo sistemare i libri. Già, così tutti potranno leggere i loro racconti preferiti. Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Sta scivolando! Super presa rettile! Per tutti i camaleonti, guardate! Questo pezzo del bulldozer di Romeo si può utilizzare come un pogo! È un pogo dozer! Riparerò il bulldozer e ve la farò pagare, super pigiapesti! Il mantello è incastrato! Lui è veloce, ma io posso essere ancora più veloce con il mio pogo dozer! Resisti, gufetta! Sto venendo a salvarti! Eh? Gatto Boy, ma che stai facendo? Sono io quello che salta come un gatto, Jacko, quindi sono più bravo di te! Come? Me l'hai appena visto fare! Ecco fatto! Gatto Boy pronto al salvataggio! Gatto Boy, devo scendere dal laboratorio! Sì! Oh! Eh? No! Gatto Boy pronto al... Gatto Boy pronto al... Gatto Boy pronto. Aspetta, Gatto Boy, lasciami provare! Ah, il mio bulldozer funziona di nuovo! Porterò fettore in tutto il mondo con lo spruzzapuzza! Spruzzapuzza? Fermate, lo super pigiamino! Arrivo, gufetta! Dammi soltanto il tempo di salire sul pogo dozer! Eh? Serpenti sibilanti, Gatto Boy! Lascia provare me! Hai visto com'è difficile, Jacko? Ti conviene lasciarlo a me! Ma tu sei già caduto una volta! Lo so! E non voglio che succeda anche a te! Ops! Oh, Gatto Boy, sei proprio un felino stupidino! Ehi, hey, Gatto Boy, smettila di saltare sul gufaliante! È tutto a posto! Sta venendo a salvarti! Super corsa sull'acqua! Grazie!
Grazie, Jack. Accidenti, devo riuscire a liberarmi. Oh! Ah! Adesso ti fermerò io, Romeo! Questa volta fermerò io, Romeo, col Pogo Dozer. Tale. Jack ti sta seguendo, quindi è fuori dal quartier generale. Tutte le altre falene stanno cercando di aprire la porta. Ora che Jack è uscito dalla base, il mio piano sta funzionando. Presto la base dei super pigiamini sarà mia. Tutta mia! Eccola là! Eh? Tanto non mi prendi! Dov'è finita la falena? Lo sapevo, c'è bisogno di me. Mi perce con mimetismo. Cosa? Vento da super cubetta! Ok, Lunetta, restituisci il primo numero della bella saetta. Alla base con il controllo veicoli. Ma che cos'è? Le mie falene sono nella vostra base, gattino. Ed è proprio il segnale che aspettavo. Ora la base appartiene a me. Super gatto velocità! Non correre, Lunetta! Le tue falene non potevano entrare. C'è Jack alla nostra base! Scusatemi, invece sono qui. Dite addio alla vostra base, super pigiapesti! Jack, dovevi restare dentro o sbaglio? Lo so, mi dispiace. Però Lunetta non è ancora alla nostra base. Dobbiamo arrivarci prima di lei. Andremo noi, Jack. So come riuscire a rendermi utile. Falene? Perché non avete ancora aperto? Fatelo subito! Oh no, Lunetta sta per entrare! Jack! Dovevo restare al caldo come stabilito. Avremmo recuperato il fumetto e la base sarebbe al sicuro. Ma ora è il momento dell'era... Che meraviglia! Che creazione! Che spettacolare esemplare! Sono il migliore artista che sia mai esistito! Quello è ciò che credo che sia! Una statua gigante del ninja della notte! Mi avvicino per una visuale migliore. Jack mobile mimetizzazione! Favolosa! Wow. No, è orribile! Attenti! Non voglio che rompiate il mio capolavoro per errore, come avete rotto quella statuina della bella saetta a scuola! Allora la tua statuina è stata rotta per sbaglio, gufetta! Come osate scarabocchiare la mia bellissima opera d'arte? Andate a pulirla, immediatamente! Allora, avete finito di nascondere tutte le opere d'arte al museo? Bene, presto me ne libererò per sempre! Quindi questo è il piano, nascondere tutte le opere d'arte in modo che rimanga solo la statua di se stessa. Non si posso impedirlo. Dopo quello che ha fatto alla mia statuina, rovinare la sua sarà il modo migliore per fargliela pagare. Aspetta, non aveva intenzione di rompere la tua scultura, ha detto che è stato un incidente! Prendetela, mini ninja! Gufetta, ma perché lo hai fatto? Non l'ho fatto di proposito, ma se lo è meritato. È quello che ha fatto alla mia statua. Oh, no! No! No, la mia statua! La mia bellissima opera! È rotta! Distrutta! Oh, adesso è molto triste. Come lo eri tu quando la tua statuina si è rotta? Tu sai bene come ci si sente. Però vederlo così sconsolato non mi fa sentire per niente meglio. Ho trovato il modo di inseguire il razzo, ma senza tablet. Ma tu non puoi volare così velocemente. Sì che posso. È il momento dell'eroe! Muscoli da Super Jacko! Ok, Gattoboy, aggrappati al mio piede. E quando urlo vola, tu, Jacko, aggrappati all'altro. Bene, ecco chi arriva, Gufetta supersonica. Pronti, partenza. Vola!
super gufetta! Ben fatto, gufetta! Io governerò il mondo! Dalla terra e anche dal cielo! Robot, dammi quell'affare! Ancora un minuto! Dammelo! Ho quasi finito il livello! Gatto Boy, tu tieni d'occhio Romeo e il robot, mentre io silenziosamente sollevo Gecko sopra il visualizzatore e lo lascio cadere giù. Bene, poi io disattiverò il razzo, grazie al super Gecko mimetismo. Ancora un minuto. Va bene, ma abbassa il volume. Super Gecko mimetismo. Cosa? Sapevo che questa aggeggio era del tutto inaffidabile, perché non l'ho costruito io, giusto robot? Oh, lascia perdere. Alla fine la base verrà distrutta una volta per tutte. Andiamo. Cosa? No! Goditi il viaggio, Romeo. Terremo il tuo teletrasportatore al sicuro qui nella base. Oh! Presto, ci restano solo pochi secondi.